amici di Venezia da Galliera ma soprattutto amiche di Venezia da Galliera l'ho fatta grossa siamo nel torrente nera fiume nera anzi guardate in una buccona enorme ho preso una trotta spaventosa guardate qua 57 centimetri di fario guardate che spettacolo della natura guardate che maschio ha dei denti che sembra un cane guardate che roba questo qui è pesce naturale non di immissione questa qui è la trotta della vita guardate che roba è meravigliosa adesso lo rilasciamo guardate qua ciao bella torna a trovarmi ciao posto spaventoso ragazzi posto spaventoso ciao a tutti yeah